Giovedì 14 febbraio 2019, una data che per il Veneto potrebbe diventare storica. Alle 19 è convocato il Consiglio dei Ministri, tra i punti all'ordine del giorno la bozza dell'autonomia della Regione. La conferma è arrivata direttamente dal Ministro Erika Stefani. Domani sera il Consiglio dei Ministri sarà un Consiglio dei Ministri molto importante, è la chiusura sicuramente della fase tecnica di questa lunghissima trattativa. Dunque con 24 ore d'anticipo il dossier arriva sul tavolo del governo, un documento che, stando ad alcune indiscrezioni, presenterebbe ancora dei nodi sui capitoli relativi a sanità, cultura, infrastrutture, ambiente. È già stato fatto presente da parte sia del Presidente Zaia che del Presidente Fontana, nonché di Bonaccini, che vi sono dei punti che se risolti porteranno alla firma. Occorre sciogliere questo nodo, sicuramente un nodo politico. Il passaggio in Consiglio dei Ministri di domani è fondamentale, siamo di fronte ad una riforma storica e come tutte le riforme storiche ha il suo giusto travaglio, ma noi siamo veneti, non ci fermiamo davanti a nulla, ha dichiarato il governatore Zaia, aggiungendo poi: Lega e 5 Stelle hanno sostenuto il referendum, sottoscritto l'autonomia nel contratto di governo e ribadito più volte che si farà. Sul piano tecnico c'è tutto, perché oggi abbiamo una bozza. Ci sono dei punti sui quali non c'è ancora l'accordo, però io sono un inguaribile ottimista e penso che alla fine troveremo un accordo, anche perché non è una richiesta di Luca Zaia per quanto riguarda il Veneto, ma è una richiesta di 2.328.000 veneti. Rispetto al documento presentato dalla Regione ci sarebbero delle correzioni apportate dai ministeri chiave su più materie. Mancherebbe il via libera del Dicastero delle Finanze sul sistema di compartecipazione ai tributi e l'autonomia tributaria, frenata anche nel capitolo sanità, per cui la Regione potrebbe gestire l'assetto istituzionale e l'organizzazione ospedaliera, i neolaureati in corsia e i ticket. Per quanto riguarda invece le infrastrutture, il no dell'esecutivo potrebbe arrivare per la regionalizzazione di linee ferroviarie locali e per il finanziamento del TPL. Correzioni che potrebbero mettere in discussione la stessa intesa. È scritto in Costituzione che una regione può chiedere le 23 materie. Ricordiamo ai cittadini che in Costituzione c'è addirittura l'elenco delle 23 materie. Quindi noi abbiamo fatto un referendum per le 23 materie, continuiamo a chiedere le 23 materie, siamo a disposizione, però è un'intesa. Roma non deve prevaricare il Veneto non deve prevaricare Roma. Soluzioni anacquate ovviamente non ne sottoscrivo.